Esci Jacopo, esci Jacopo, esci che lo fai calciare, esci che lo fai calciare. Andrea, vai dentro, Andrea, vai dentro, Andrea, vai dentro, in aria, Andrea, non lì, che arriva. Guarda Andrea, guarda Andrea. Buona Andrea, buona, buona, Simone, vai lì. Buona, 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 buona. Buona Andrea, prendila Andrea, non tirarti Andrea, prendila lì, prima. Madonna. Guarda, guarda Simo. Dai, aspetta, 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 aspetta. Daniele siete fuori tutti guarda che arriva Simone dai Jacopo in porta si tira dai Jacopo tira sul testone lì dai dai tu è Jacopo tu è Jacopo a qui c'è ozman si storti si storti dai dai Simo bravo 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 Ismael tre tre si ha milo dai la mano lì su quattro milo ti manca da con l'arbitro lasciatelo cazzo di buddha come siete permalosi vai con Simone bene va che fai gol Simone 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 non va via Simone non va via Simone non fa niente non è fallo ma fai niente